Ma che casino fate? No, raga, mi sta colpendo il raga Maledetti Ma che dite, si mangia la mela, raga? Chiaritto! Ti rendi conto che cosa ho fatto? Cidente a te! E rieccoci Signori Raga, ma siamo sicuri che ci sono i diamanti in questa voca Ma il problema è che Io non lo dico mai In team di andare giù Tutti ci vogliono andare Ma per me non ho mai trovato i diamanti Ma io sento scheletri Non scavate di voi Non scavate di voi Perché come si dice a Firenze Le maiala Attenzione, una caverna Ok, allora vengo da voi Fino a troppo nulla Signori, qua è enorme Ecco qua, già un creeper Aiuto, sta prendendo! Aiuto, scappa, scappa Scappa, scappa Scappa, scappa Oh, mi scappa Mio Dio Oh, oh Ma che avete fatto? Ma che casino fate? Ho sentito un creeper Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta C'è una caverna enorme C'è una caverna enorme Era quella che ti vedevi E quella E quella lì C'è l'oro lì Dobbiamo riuscire Ad andare Ma ci sono creeper Scheletri Attenzione Aspetta Il numero tutto Il numero tutto Attenzione Sto prendendo l'oro Sto prendendo l'oro Si prendi l'oro Prendi l'oro Quei importantissimo Raga Attenzione di qua Attenzione di qua Ok, ci stanno creeper E gentile varia Aspetta Oh, creeper Creeper Aiuto Dove, dove? Non girare a destra Non girare a destra Ok, film, film Ci si può fare Ci si può fare Vai Ok, gg Gg, raga Non lo posso dire No, raga Io non lo so Che cosa ho fatto Prima Ma non mi sono fatto niente Mi è esploso Il creeper Con lo scheletro No No Oh, oh, scheletro Oh, scheletro Scheletro, aiutatemi Maledetto mezzo cuore Accidente a te Venite qua Venite qua Ok Arco Sì, l'arco Sì Sì Rifaccio il culetto Tutti Tutti Oro Oro Raga, altro oro Venite qua Dobbiamo riuscire a prenderlo Però ci sono ragni Ci sono ragni e scheletri Riuscite a tappare quella zona lì? Dovete riuscire a tappare quella zona Ok, creeper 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 Mannaggia Ragni, ragni Aiuto Ok, apposso Non mi ha fatto niente Ok Ragazzi I ragni Fatevi l'arco Fatevi l'arco Anche voi coragni Esatto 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 Perché dove stanno? Vai, prendi, prendi Sto camminando da solo Ci sono gli scheletri È lì Stai albando Ci stanno Botto di roba Raga qua Aiuto Aiuto Allora io sono a 6 pezzettini d'oro Io sono a 6 pezzettini d'oro No raga Andiamocela da qua Dobbiamo andare all'avventura Raga possiamo trovare molte cose importanti in giro Fidatevi Allora io e Panix Siamo con quelli meno fuori Cavolo Panix una mela per uno? Che ne dici? Io si salvano ancora No, secondo me ancora possiamo Intanto facciamocela adesso Non serve A meno che non ce ne abbiamo tante da utilizzare No Tutto il piccone Siamo a 14 pezzettini d'oro Il che è buonissimo Allora io Scusate un attimo Silenzio Ma dove sono? È qua sopra Raga Sopra Bisogna stare perché non capisco da dove viene il suono Ma dove sta sto coso? Ah eccolo qua Sta qui Eccolo E qui E qui Scendiamolo Eh muri Ok Ok Lapislazzuli Con calma Con calma C'è qualcuno? No No Chi mi ha fatto cadere la cosa in testa Mannaggia alla miseria Che è successo? Mi è caduta la cavola in testa No Minuzia Ma ti giuro Ti è fermato il cuore Mi è fermato il cuore No Minuzio scusa Mi sono stato io No Non ti preoccupare Non ti preoccupare L'importante è che Ti riusciamo a trovare un bel po' di oro Oddio Aiuto scheletro Due cuori Mannaggia alla miseria Due cuori pieni Maledetti Eh stavolta sono un maledetto davvero Ma dove siete? Oh attenzione C'è lo fia un cuore raga Ma non volete provare col diamante qui Visto che ci siamo? Non vorrei che tipo Il diamante è qui vicino E noi ce lo siamo persi Eh sicuramente sarà così Ma c'ho pure di perdere troppo Ma sicuro Sicuro sta qua intorno Deve stare qua intorno Contra l'avventura Come dice il Anzi come fa il saggio Dream Lui va alla ricerca È vero è vero Un team A che livello stiamo? A livello 50 Dovremmo uscire fuori adesso Con il culo che abbiamo È notte Sicuramente Non mi torna Perché Dominator Non ha È giorno È giorno Via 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 Comunque Dominator Non ha il team Non so per quale motivo No ma barriera Non c'è una barriera signori Oh che Che fortuna Oddio Panix Stiamo facendo notte No signori Stiamo facendo notte Eh bisogna andare Bisogna andare Stiamo facendo notte Bisogna andare Ma che imbecilli Andiamo raga che se ne frega Andiamo verso Verso Anzi no Andiamo verso Sola direzione della barriera Qua sulla sinistra Costeggiamola Stiamo insieme Stiamo insieme Costeggiamola Costeggiamola Dove siete? Dove siete? Sento uno scheletro Creeper Creeper qua da me Girate a destra Attenzione sopra a destra Eccolo sta lì Mino attenzione Oh scheletro dietro Scheletro dietro Scheletro dietro Ma ha preso lo scheletro Ma ha preso Ma ha preso lo scheletro dietro Maledetto Vieni qua Piano dei zombie No mi ha colpito No dai ma avevo No pure me No no rega Sono morello Aiuto scheletro Scappo No rega Dove montarcene Scheletro dietro No mi ha colpito Schifoso maledetto Mino dammi mano Ok grande fan Grande Ma siamo di nuovo qui Signori Come siamo di nuovo qui Dove sei il gioco di prima Vabbè non fa niente E vabbè Tagliamo verso le montagne Verso le montagne Oltre via Non siamo più aperti Qua stiamo più tranquilli Facciamoci una casina Oddio scheletro Venite di qua Di qua Di qua Di qua Di qua Ragno Facciamo i fili I fili No Il ragno mi ha colpito Aiuto raga Mi stacco il pen di ragno No vabbè ragazzi Dai bisogna tornare sotto O si corre ragazzi O si corre senza fermarsi Bisogna correre senza fermarsi Bisogna provarci Bisogna provarci Andiamo da una parte Di correre E scansarli Siamo più veloci di loro Dai Venite Venite Andate vicini Andate vicini Alli zombie creeper Non agli scheletri Ragni Vai Ci si può fare Ci si può fare Vai venite Mi la mela d'oro Vi prego Voglio rifarmi un po' di vita Guarda quanto ne ho perso Dai dai Giù e Ragga Scheletri No c'è troppa gente Amici Supriamo sta valle Supriamo sta valle Andate a destra Andate a destra Verso Il fiume Attenzione Tanto qua è morto Occhieretto Vai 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 Veloce Ci siete Attenzione a destra Pianura Quindi stiamo Siamo tranquilli Più o meno Ok rega vedo cavallini Ragazzi ma smac Ora non ci sono mob Che succede? Meglio Meglio Stai sentito Sì Ora Se ti attaccano a te Non vengo Difenditi Oh rega le piume Le piume Oh le piume Sì Attenzione Voglio provare una cosa Fermi C'erano quattro Vai Vai preso Preso uno Dammi il nostro Panics A qualche Panics Grande amici No Uno non so se ce la faccio Oh creeper Ce nemmo giù Vai Ok Io non ho Quattro Il mio dio Lo skill Cioè il cane mi ha fatto Preghia uno spavento Ah qua siamo Ancora a 40 rega Y40 Porca miseria Ma che dite Ti mangia la mela raga Io c'ho una mela d'oro Non c'è niente Allora io ho quattro cuori in meno Quindi tu quanti ce ne hai? Tieni figlia La figlia Io ce ne ho tre e mezzo No ti l'ha presa Ah ok l'ho presa io Vai me la magno Io ne ho due di mele Se potete incantarle A me servono due lingotti d'oro Per incantarne Oh mio dio fermi Che è successo? Eeeh Eeeh Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima